Grazie Sì, sì, fate voi No, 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 no Ultimo, ultimo Fate voi Qui si fa prima a coprirla Non è caso Non è caso Ultimo Sù Se l'ho Sì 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 Vai! Vai! Tira 4-3 e fare no mare! Vai! Tira 4-3 e fare no mare! Tira 4-3 e fare no mare! Vai! Mi ha preso un corso! Mi sentivo scatate! Mi sentivo scatate! Sono avanti! Come ti cazzo? Mai che farò là! Sì! Oh! Sì! Tu mi interferis! Guarda, non mi seguia mai! Oh! Prima! Dissorso! Vedi i ramicesti subietro! Però le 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 le!! mancare dove volo un pochino non lo sia, non lo sia. Non lo sia, non lo sia. Vai! Gira! No! Giù! No, vai a girare, devo trovare due. Bé! Stiamo con i due! Tira le ruote, tirale Che gli ho detto? Boh, una prova nuova Lo metto in verticale La prova nuova La prova nuova La prova nuova La prova nuova